centinaia di studenti ieri alla SPES Arena di Belluno in occasione della giornata regionale della memoria e dell'impegno a ricordo delle vittime della mafia. Questo uno dei temi trattati oggi con evidenza dal Corriere delle Alpi, che anche tramite alcune foto dà conto di questa manifestazione che ieri ha portato a Belluno centinaia di studenti anche da altre località del Veneto e studenti che insieme ad amministratori ed altre autorità hanno riflettuto in mattinata sul pericolo rappresentato dalle mafie e sulla necessità di opporvisi in ogni maniera. Era presente anche l'assessore il presidente del Consiglio regionale Ciambetti e la mattinata è stata arricchita anche dalla testimonianza di Daniela Marcone, la figlia di Francesco, un dirigente pubblico ucciso dalla mafia il 31 marzo del 1995 a Foggia, un dirigente che è stato ricordato perché lavorò anche durante la sua carriera in provincia di Belluno. Ma andiamo ad alcuni altri temi che sono proposti oggi dal Corriere delle Alpi, che in apertura mette in guardia sul rischio rappresentato dal taglio di 110 milioni per quanto riguarda la sanità. Anche la Regione Veneto contro i ventilati tagli del governo, scrive il giornale. Tagli al fondo per l'adeguamento sismico e antincendio degli ospedali, fondi che interessano anche la provincia di Belluno, dove i lavori per l'adeguamento sismico, tra l'altro, sono già iniziati. Quei soldi, sottolinea la Regione, tramite l'assessora Lanzarin, quei soldi ci servono. Ma andiamo alla parte del Corriere delle Alpi che riguarda più direttamente la provincia di Belluno, parte che comincia con il bilancio degli interventi di soccorso compiuti quest'inverno dalla ULSS insieme al soccorso alpino, al soccorso alpino della Guardia di Finanza, ai volontari. 4 mesi di soccorsi sulle Dolomiti bellunesi, 1700 interventi per incidenti sugli sci. Andamento e picchi di attività dall'osservatorio delle Dolomiti, sulle piste il 5% di infortuni in più nel periodo invernale. Di qui la necessità, o comunque la conferma, che è importante garantire un sistema di pronto intervento, di soccorso, capace anche di rispondere alle aumentate esigenze che si profilano nelle stagioni invernali. Di qui l'obiettivo della ULSS Dolomiti di mettere al sicuro la montagna da questo punto di vista anche per l'estate, quindi anche la prossima estate, come annunciato dagli stessi dirigenti dell'ULSS, sarà a disposizione un secondo elicottero che volerà rispetto allo scorso anno anche 20 giorni in più. E viene anche potenziato il servizio ambulanze a Cortina, a Auronzo e nell'Alto Agordino, le zone in cui si verificano più problemi, in cui si verifica una maggiore necessità di intervento durante la stagione turistica. E a proposito di stagione turistica, un invito alla destagionalizzazione è venuto dalla DMO, la fondazione che si occupa proprio dello sviluppo delle località turistiche. La direttrice della fondazione, Valentina Colleselli: stiamo cercando di capire come e dove spendere i soldi, come e dove spendono i soldi gli ospiti delle Dolomiti, un obiettivo per rendere poi più efficace le proposte che possono venire lanciate a chi viene a visitare la provincia di Belluno in qualità di turista. Un'altra sottolineatura: è necessario garantire le infrastrutture
ai nomadi digitali che vogliono stare qui. Anche questa una condizione per attirare e per ospitare i turisti di questo periodo. Il clima sta cambiando, bisogna organizzarsi ora per non restare indietro. Questa è una delle sollecitazioni giunte dal convegno che è stato organizzato ieri da Confartigianato, convegno che si è svolto alla Nogherazza di Castion, sempre sui temi di carattere turistico. Fototrappole e droni per i censimenti degli animali selvatici, caprioli mappati con le tecnologie. Lo sviluppo delle tecnologie ha il suo impatto un po' in tutti i settori, anche in quello ambientale, e nella presentazione della Fiera Caccia, Pesca e Natura in programma nel fine settimana a Longarone Fiere c'è stata anche la presentazione dei nuovi sistemi che vengono utilizzati per mappare appunto le specie selvatiche presenti nel Bellunese. Tra queste anche i cinghiali, per i quali è previsto un piano di eradicazione. E le nuove tecnologie in questo caso servono per rendere più efficace gli appostamenti per cercare appunto di eliminare i cinghiali. Appostamenti che si servono, che sono certamente impegnativi. Infatti è stato fatto presente che mediamente servono 50 ore per riuscire a eliminare un cinghiale. E poi, come detto, presentazione della Fiera Caccia, Pesca e Natura che in 3 giorni proporrà numerosi appuntamenti di approfondimento, oltre a una rassegna di quanto può essere di interesse per cacciatori e pescatori, ma anche per amanti della natura. Fiera che si terrà, come detto, a Longarone Fiere dal 12 al 14 aprile. Andiamo avanti, sempre sul Corriere delle Alpi. La diversità è una ricchezza, cattolici e musulmani uniti. Questa sera le due comunità promuovono una cena di sospensione del digiuno legato al Ramadan. Il vescovo Renato Marangoni: siamo tutti fratelli. Questa è la base che ha spinto a realizzare questo incontro, durante il quale sarà lanciato un messaggio congiunto di pace, una occasione per unire le forze, per abbattere le barriere, per conoscersi, per valorizzare appunto la diversità che è una ricchezza. Tutti i segreti dei concerti in 2 masterclass per giovani. A Belluno si parlerà del dietro le quinte del mondo musicale. All'Unisono di Feltre riflettori puntati sul lavoro del fonico. Siamo sempre sulle pagine del Corriere delle Alpi. Eccoci a Feltre. Palazzo Gazzi. La cordata si ritira. Il comune lancia il terzo bando. Il gruppo di imprenditori locali che aveva manifestato interesse per la gestione di Palazzo Gazzi ha rinunciato alla riapertura del ristorante. L'amministrazione comunale allora è stata costretta ad abbassare ancora le richieste economiche per la gestione, con l'obiettivo di riuscire a rilanciare il centro storico. L'assessore Bona si è detto fiducioso. Contiamo di arrivare alla assegnazione. Arsier, nuovi lavori nei tunnel, senso alternato per 1 mese. Al via da lunedì le manutenzioni nelle gallerie brevi San Michele e Monte Tol, conclusa la deviazione notturna in salita lungo le scale di Primolano.
iniziativa di Dolomiti Hub a Fonzaso. A tavola cellulare sigillato per tornare a socializzare. Un obiettivo importante anche da un punto di vista educativo. E siamo sempre nel Feltrino, a Caupo, dove si è già al lavoro per l'organizzazione del decennale. Volontari in moto per la festa religiosa del paese. L'anno prossimo, appunto, toccherà a Caupo insieme a Serenda il Grappa. I giovani impegnati nelle iniziative con il coinvolgimento delle associazioni locali. Parco Laghetti di Frassenè. Il comune di Voltago lavora per il rilancio. 4 le manifestazioni di interesse arrivate per avere in gestione il complesso. Prima però serviranno degli interventi. Non si sa se a carico del privato o meno. E poi una notizia dal Consiglio. L'uomo simbolo delle culture sudamericane è stato presente in loco riflettendo sui temi ambientali dopo una passeggiata nella foresta. Non sarà come nella mia terra, ma anche qui c'è bisogno di proteggere le piante. Questo ha dichiarato Copenagua, giunto appunto in Consiglio dalla Amazzonia. E anche in questo caso l'evento è raccontato tramite la pubblicazione anche di varie fotografie. Ed eccoci a Cortina, progetto stazione. Il no fa proseliti, 275 firme e 1.000 euro di contributi. L'obiettivo del comitato civico è spronare il sindaco a evitare quella che ha definito una speculazione senza precedenti. I soldi serviranno per le spese legali per un terzo ricorso da presentare al TAR contro il progetto che viene appunto contestato. Lago soffocato da detriti di legno. Si tratta del lago del centro Cadore. Chi di dovere deve muoversi. Il bacino di pesca finora si è sempre preso carico di rimettere le cose a posto, ma in questo caso le piogge forti dei giorni scorsi hanno provocato, come testimoniano 2 foto, l'addensarsi di molto legname nelle acque del lago e c'è bisogno di un intervento importante. Sottolinea il bacino, serve un intervento risolutivo e quello spetta alle autorità competenti. E dal Corriere delle Alpi passiamo al Gazzettino di Belluno, che apre l'edizione odierna con un titolo a piena pagina di carattere sanitario. Altro caso di meningite, grave un 55enne. L'uomo abita a Sedico ed è ricoverato da giovedì sera. Sta meglio invece la 18enne di Feltre che si era ammalata sempre di meningite a fine marzo. Anche in questo caso, per l'uomo di Sedico, subito l'ULSS ha avviato i contatti con le persone che possono essere state vicine all'uomo che si è ammalato per iniziare la profilassi tramite antibiotico in modo da fare il possibile per evitare il diffondersi di questa malattia che può essere molto grave e anche mortale. L'uomo, e questo 55enne, al momento in gravi condizioni è stato ricoverato nella rianimazione dell'ospedale San Martino di Belluno. E l'approfondimento di pagine 2 da parte del Gazzettino è ancora di carattere ambientale, facendo il punto sulla rete dei soccorsi nella ULSS Dolomiti, che è rete dei soccorsi e della sua attività nei mesi invernali, e anche facendo presente che si è già predisposto un piano per l'estate.
piano che scatterà il 6 luglio e si prolungherà fino al 15 settembre. E tra le tante sottolineature anche quelle del soccorso alpino, il quale ha sottolineato che per evitare rischi bisogna seguire le indicazioni dei bollettini ARPAV. Il riferimento è in particolare agli sci alpinisti e al rischio valanghe. In pista quasi 600 incidenti al mese, questo il bilancio di questo inverno. Il clou ad Arabba col 34% e a Cortina col 30%. Qui si concentrano la maggior parte degli interventi di soccorso, che sono aumentati rispetto all'anno precedente del 5%. Al lavoro, sottolinea il Gazzettino, un esercito di soccorritori, oltre ai sanitari, polizia, gli alpini, la Guardia di Finanza e tanti volontari. Terre alte e nuovi scenari climatici, sfida e opportunità. E un convegno di Confartigianati ieri ha fatto il punto su questa situazione, con l'obiettivo di trovare le piste per dare maggiori chance turistiche alla montagna. E ieri si è svolto anche un altro appuntamento in città a Belluno per dare il via a un master in vista delle Olimpiadi 2026, master che studierà l'ospitalità, l'organizzazione di grandi eventi e che avrà come direttore il campione, l'ex campione di sci Christian Ghedina, che ha dichiarato: voglio trasmettere il senso di impegno e sacrificio, condizioni necessarie anche per organizzare grandi eventi. E poi in rilievo la notizia della cena comune di questa sera tra cristiani e musulmani. Questa sera, poco prima delle 20, precisamente alle 19:51, l'orario del tramonto per il Ramadan, tutti davanti a Porta Dante, in centro a Belluno, per condividere il cibo etnico. L'invito è arrivato dal vescovo Marangoni e dall'imam di Belluno. L'obiettivo è conoscersi meglio. La fauna si conta con l'intelligenza artificiale. Alla Fiera Caccia Pesca e Natura saranno presentati i censimenti degli animali selvatici effettuati in via sperimentale con fototrappole e con i nuovi ritrovati della tecnologia. Reti gas, al via le verifiche da parte di Italgas su oltre 900 km di reti, anche in questo caso con nuove tecnologie. Ed eccoci a Feltre. Nessuno vuole Palazzo Gazzi, l'aspirante gestore dà forfait. La riapertura sembrava ormai cosa fatta, ma Elementa e Consorzio fanno dietrofront. Il comune si affretta ad avviare un altro bando, la struttura è chiusa dal 2011. E sempre da Feltre, Caserma si tratta con il Consorzio, perizia sull'edificio. Il comune dà incarico di valutare il fabbricato oggetto di permuta. Fonzaso, montagna, storie, filmati e foto. Iniziano gli incontri con Roberto Somaré. Ogni sabato un evento, si parlerà anche di Luciani. Mi interessa il dibattito con il pubblico, sottolinea Roberto Somaré. Ad Arsier sfida in Casalega in vista delle elezioni comunali. La maggioranza si divide a Santa Giustina. Si stanno delineando i protagonisti della corsa al voto nei 5 comuni feltrini che saranno interessati dalle elezioni comunali di giugno. Ed eccoci a Cortina. Mercato spostato a Piandalago, il veto dei negozi percorso Italia. Ultime settimane nel piazzale della vecchia stazione in cui lo scenario cambierà per l'apertura di un grande cantiere.
La nuova sede, a 4 km dal paese, si pensa a un servizio navette per la scelta della Giunta Lorenzi, ma la scelta della Giunta Lorenzi fa molto discutere. La Vertical apre oggi l'evento Sci Alpinismo sul Falzarego. Si tratta anche in questo caso di una cronaca che viene da Cortina d'Ampezzo. Fino a mercoledì 10 la Coppa del Mondo di Sci Alpinismo propone le finali sul palcoscenico ampezzano, un programma ricco di eventi. Si chiude qui questa edizione della rassegna stampa. A tutti voi il più cordiale a risentirci.